volete alzarvi, vogliamo chinare il nostro capo davanti alla presenza del Signore. Vogliamo aprire i nostri cuori e vogliamo ancora dare lode e gloria. Lode e gloria al Signore Gesù. Alleluia. Alleluia. Oh Signore, ti adoriamo con tutto il nostro cuore in questa mattina. A te eleviamo la nostra lode, a te eleviamo il nostro cuore, il nostro canto. Alleluia, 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 alleluia. Oh Signore, scendi nel mezzo di noi stamattina con lo Spirito tuo Santo, inonda la tua Chiesa. Oh, vogliamo che tu stamattina per mezzo dello Spirito compi miracoli, prodigi, Signore. Alleluia, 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 alleluia. Padre nostro, ministraci ogni cosa secondo la tua volontà. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Padre nostro che sei nei cieli, noi ti ringraziamo in questa mattina per questo privilegio che abbiamo di essere qui, radunati insieme nella tua presenza, radunati davanti a te. Ti preghiamo e ti chiediamo nel nome di Gesù che tu possa guidare questo culto per la guida, l'unzione dello Spirito tuo Santo. Padre nostro, ascoltaci dal cielo, rispondici dal cielo. Esaudisci i desideri e le necessità del nostro cuore, ma prima di ogni cosa ti preghiamo, accetta le lodi che ci apprestiamo ad offrirti nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Alleluia. Alleluia. Amen. Dio sia lodato. Amen. Intoniamo insieme l'inno 497. Alleluia.
proclamare grande sei, Signore, ed Egli è Dio onnipotente. Stamattina abbiamo il piacere di avere tra di noi, e spero di pronunciare bene il cognome, essendo un cognome francese, il fratello François Comporé, accompagnati dai coniugi Pastorello, il fratello Claudio e la sorella Cristina. E quindi passiamo immediatamente a un programma, permettetemi il termine programma, anche se a volte può sembrare brutto questo solo nel culto, ma la sorella verrà per testimoniare, raccontarci l'opera che Dio ha fatto nel suo cuore, poi il fratello Claudio ci canterà 1 o 2 inni per la lode del Signore, poi ascolteremo il fratello François che ci presenterà il messaggio della parola del Signore. I nostri cuori già hanno dato lode a Dio, vogliamo continuare a farlo e poi sicuramente Dio attraverso la sua parola farà opere meravigliose nel mezzo di noi. Sorella Cristina, prego. Pace a tutti. Signore sia lodato. C'è Paolo che ha detto che è cresciuto sotto l'influenza di Gamaliel e noi siamo cresciuti sotto l'influenza di Germano Giuliani, che ci ha tenuto sotto le sue ali e ci ha fatto crescere davvero in un modo meraviglioso. Era un grande pastore che ho stimato molto. Per me è un onore raccontarvi la mia testimonianza, anche perché se mi sono salvata io si possono salvare tutti. Io sono francese, mi chiamo Cristiana e quando ero bambina ero molto felice perché eravamo poveri, mio papà era barbiere, ma non ho mai sentito la povertà. I miei genitori erano molto giovani, a 21 anni mia mamma aveva già 4 figli, si sono sposati a 17 anni, era il dopoguerra. E devo dire che in casa, anche se c'era poco, eravamo veramente felici. Finché io avevo 4 fratelli maschi, ci seguivamo tutti di 1 anno ed ero la coccolata di casa, la principessa della situazione. Papà mi adorava, tutti mi amavano, avevo un bel carattere, sempre gioviale, un carattere generoso. Finché mi è nata una sorellina, io avevo 9 anni, felicissima, mia sorella è nata con dei problemi gravissimi e pertanto i miei hanno dovuto concentrarsi su di lei e lì è iniziata la catastrofe della mia vita perché ho scoperto che mio nonno era pedofilo e a 9 anni ha abusato di me e la bambina allegra, gioviale, è morta, quel giorno è morta, anche perché è incredibile quello che come i bambini pensano veloce e come sono intelligenti. Molte volte si pensa che un bambino non capisce, ma il bambino a volte capisce molto meglio degli adulti. Perché come papà mi adorava, diceva sempre, se un giorno qualcuno ti tocca, io l'aspetterò alla fine della prigione, lo ucciderò con queste mani, ma me lo diceva spesso, non permetterò mai a nessuno di toccarti, ed era il papà di mia mamma. Subito ho fatto 1 più 1 e ho detto qua ucciderà il nonno, qua viene fuori una cosa aberrante. Così ho deciso nel mio cuore di non dire niente a nessuno. La pedofilia è una cosa terribile, ancora peggio della violenza carnale. Il pedofilo ovunque ti trovi, anche in questo luogo, sarebbe capace di operare senza che nessuno vede niente. Io, essendo mio nonno, mia madre e i miei genitori mi spingevano da loro a salutarlo e ogni volta che andavo a salutarlo per baciarlo, lui girava per baciarmi sulla bocca e mi toccava nelle parti intime. Oppure mi prendeva sulle sue ginocchia e faceva porcherie sotto le mie gonne. Io ve lo racconto perché sono stanca che non venga fuori la pedofilia e voglio parlare perché l'ho subito. Ho 65 anni, il Signore ha dovuto curarmi per 40 anni per poterne parlare, adesso come ve ne sto parlando. Quando, per colpa di questa cosa qua, il mio carattere si è chiuso, non volevo più vivere di giorno, mi chiudevo le finestre, non volevo più far entrare il sole
È terribile quando il buio ti scende così all'improvviso a 9 anni e non sai come rispondere a questo. Avevo dentro al mio cuore un grido spaventoso che nessuno sentiva e ho cominciato, io ero ballerina classica, ero molto magrolina e ho cominciato a mangiare per morire. Anche di questo vorrei parlarvi, di queste sofferenze interne che a volte non sappiamo gestire. C'è chi non mangia più e che c'è chi mangia in un modo da farsi scoppiare perché l'unico scopo è di sparire, di far smettere questa sofferenza che non sappiamo gestire. Purtroppo il maligno è molto astuto, ti isola e ne aggiunge. E sapete cosa mi diceva? Diceva che era colpa mia se mio nonno mi usava violenza, ti fa sentire sporca. Io bambina, che non sapevo neanche cosa fosse il sesso, neanche l'uomo, che vivevo nella purezza più totale, come potevo essere io colpevole? Eppure arrivavo a guardarmi nei specchi, occhi negli occhi, e mi dicevo: Cristiane, lo sai quanto ti odio? Ho imparato a odiarmi. Dentro di me sono cresciute 2 persone. C'era la piccola Cristiane che era nascosta, molto tenera, affettuosa, e poi c'era quell'altra che la accusava sempre, che la vedeva sempre storta. E così il mio carattere si è talmente cambiato che non sopportavo più niente né nessuno. Una cosa è stata importante nella mia vita è lo studio. Sono sempre stata la prima della classe. Sono sempre stata intelligente e ringrazio Dio per questo, perché è una ricchezza studiare, è una ricchezza essere intelligente, perché ti aiuta comunque nella vita. E ho continuato a studiare. All'età di 16 anni mi sono diplomata in contabilità e ho chiesto ai miei genitori di lasciarmi andare, perché a casa era diventato un inferno, tanto che i miei, quando uscivano per andare a nuotare nel fiume, mi chiudevano a casa. Io ero diventata Cenerentola di casa mia, cucinavo, facevo, pulivo e preferivo stare da sola perché mio nonno era là, abusava di me nei boschi. Ovunque. Nessuno capiva perché non volevo andare con loro. E così gli dicevano che ero cattiva, che non meritavo di far parte della famiglia. Io ho sempre adorato la mia famiglia, io li ho sempre amati in un modo incredibile, ero pronta a sacrificarmi per loro e nessuno lo capiva. Questo ha creato dentro di me un amor-odio con mia mamma. Adoravo mia mamma, era una donna eccezionale, ma per il fatto che lei non si accorgesse di quello che mi succedeva, essendo suo padre, per riflesso la odiavo, finché un giorno ho avuto il desiderio di ucciderla, volevo uccidere qualcuno, volevo finirla, volevo che tutto finisse, volevo ritrovare mia mamma, volevo ritrovare mio papà. E quando mi sono vista col coltello alzato, perché di fronte c'era una finestra, era buio, mi sono vista con la mano riflessa, mi sono spaventata perché la piccola Cristiane era presente e adorava sua mamma. Ho chiesto a mio padre di rendermi libera e così ho vissuto dalle suore lavorando, perché quando in Francia tu sei la prima della classe e ti danno il lavoro immediatamente. Lavoravo per la Renault e così dormivo nella stessa città dalle suore, non potevo più vedere la mia famiglia. Poi la madre superiore era di una crudeltà impossibile, visto che io ero così peccaminoso, mi doveva redimere. Così mi chiamava con dei termini che non sono ripetibili e dopo un anno non ne poté più, sono partita, ho vissuto a Parigi, ho dormito sui ponti, ero sporca, io che sono sempre stata una persona pulita, non potevo trovare lavoro perché nello stato dove mi trovavo non avevo niente, avevo 18 anni, niente compleanno, niente Natale, niente famiglia, niente amore, niente dolce, niente mangiare. Ho conosciuto la fame, sono rimasta 5 giorni senza mangiare. Avrei staccato le pubblicità che erano fuori sui muri pur di mangiare. E un giorno una prostituta mi vedeva e si è affezionata a me e diceva: tu non farai la mia fine, ti voglio aiutare.
E io gli ho detto, se c'è una cosa che non farò mai sarà di vendere il mio corpo. E gli ho raccontato la mia storia. Allora lei ha parlato con l'uomo che le metteva sulla strada, pensate che era un mafioso, e gli disse, là c'è una ragazzina che dobbiamo salvare. E quest'uomo mi conobbe, si chiamava Michel, so solo il suo nome. Ho pregato molto sia per la prostituta che per loro, dopo la mia conversione, perché quest'uomo ha detto, non so perché, ma ti do una stanza nel mio albergo a Ore, dove le prostitute andavano a prostituirsi, ti do una stanza per aiutarti, non ti faccio pagare, cerca di riprenderti, perché non voglio che finisci sulla strada. E mi ha dato una stanza minuscola, c'era una luce nell'angolo della stanza, la tenevo accesa perché tutti i scarafaggi andassero lì, ero vicino a Pigalle, proprio il luogo delle prostitute. Ma lì ho cominciato a farmi la doccia, allora non vi dico, il bagno pubblico, non vi dico le paure di una ragazzina di 18 anni, dover vivere in queste condizioni. E ho cercato lavoro, l'ho trovato immediatamente, sono diventata segretaria di direzione di un'agenzia immobiliare a Parigi. Grazie a Dio l'intelligenza e lo studio serve. Mi sono ripresa, ma non avevo vita sociale, lavoravo in continuazione, ma dentro di me c'era la morte che mi seguiva e non riuscivo a staccarmi da questa morte. Sapere che i miei genitori erano lì, io ero a Parigi, erano a 200 chilometri e non li potevo mai vedere, mi faceva impazzire. E allora ho deciso di partire per il mondo, di imparare più lingue possibile. Sono andata in Germania e poi sono venuta in Italia. In Italia, non vi racconto un abbrevio, ho conosciuto mio marito, diciamo che è lui che ha conosciuto me. In 3 giorni mi ha chiesto in matrimonio, è stato sfolgorato, non so da che cosa, ma avevo un vestitino rosso, dice sempre che ero bellissima. E dopo 3 mesi ci siamo sposati, ma quando lui mi ha chiesto in matrimonio gli ho detto non ti mettere con me, sono una donna disgraziata, io sono una grande peccatrice, sono troppo sporca per chiunque. Quello che è terribile è quando ti convinci che non vali niente, quando invece sei la cosa più preziosa che esiste sulla faccia della terra e sei unica, irripetibile, e quanto Dio ti ama per quello che sei e come ti trovi. E lui mi ha detto, perché dopo il Signore mi parlò, mi fece vedere che Claudio è stata la risposta a una mia preghiera quando avevo 14 anni. Avevo chiesto a un uomo straniero con gli occhi azzurri che suoni la chitarra e mi ami per sempre. Eccolo qua. Siamo sposati da 42 anni e mi ama per sempre, è un uomo straordinario. Comunque mi ha portato all'altare sapendo che io non lo amavo, non potevo amarlo. L'inizio del nostro matrimonio è stato catastrofico perché lui non lavorava, lavoravo solo io. Subito siamo stati separati, vivevo in Belgio e lui in Italia e non riuscivo a avere rapporti sessuali, svenivo. Ho cominciato a bere perché era impossibile, ogni volta che volevo avere una vita normale con lui mi venivano i flash di mio nonno, di cose schifose che mi aveva fatto fare. Non riuscivo a toglierli dentro di me, mi aveva talmente sporcato fino all'anima e questo mi faceva impazzire, allora bevevo per cercare di dimenticare e quando ero ubriaca che mio marito mi spogliava e mi metteva a letto dicevo ma Dio esiste? Claudio, Dio esiste? Dov'è? E lui mi parlava di Dio cattolico, anch'io vengo dalla Chiesa cattolica, ma non lo sentivo. Ho detto no, non è lui, non può essere lui. Ha permesso tutto ciò, mi ha lasciata. Allora noi cercavamo dei bambini, eravamo sposati da 5 anni. Quel giorno ho appena saputo che non avrei mai avuto figli. Allora lì Satana aveva esagerato.
Lì a questo punto ho detto basta, io non voglio più vivere, la vita non ha senso, avevo 26 anni, ho detto ok, adesso basta, ho lottato, ci ho provato, ho tirato fuori le grinfie, ho sofferto tutto quello che ho sofferto, ma adesso è finita, mi uccido, ok, mi suicido. Io non valgo niente, non servo a niente, sono pure sterile, non posso avere figli, non avrò mai una famiglia, ma a cosa serve vivere? Sono nata per niente. E quella notte mio marito dormiva e ho detto ok, sapevo come uccidermi. Ero nel mio letto, mi siedo e ho gridato a Dio. Come non avevo mai fatto. E gli ho detto, tu lo sai, se sei Dio lo sai, fra 5 minuti sono morta. Ma se esisti, io devo saperlo, devo capire, ti prego salvami. È stato incredibile. Il Signore mi ha rapito, mi ha addormentato. Per farla breve, per 3 mesi mi sono incontrata con Gesù. Mi ha evangelizzato, mi ha guarito, mi ha tolto il vizio dell'alcol, del fumo, del gioco. Non uscivo più, brava ragazza, la mia vita si è trasformata, il mio matrimonio si è trasformato e abbrevio ancora. A un certo punto, convertiti, avevamo già 11 anni di matrimonio, zelante, abbiamo accettato Gesù in un modo immediato, è stata la mia risposta, è stata la mia salvezza, mi ha lavato, l'ho visto, ho visto il suo sguardo d'amore come non vi potete immaginare di quanto ci ama, non potete immaginare di quanto ci ama e di quanto siamo preziosi. Ognuno di noi è così prezioso che mi fa quasi impressione, come fa a amarci in quel modo lì, zozzi come siamo. Quando mi ha rapito nel cielo e mi sono incontrata con lui, ero una nuova creatura, io e lui eravamo un'unica persona e io dicevo, mai mi sono sentita pura, così perfetta, mi sentivo talmente nell'amore che quando mi sono svegliata gridavo basta, basta, sto morendo, talmente era l'amore, non sapevo più dove metterlo, mi scoppiava da tutte le parti, dicevo Claudio mi sta uccidendo d'amore, non te lo so spiegare, mi ama troppo. Beh, comunque abbiamo letto nella Bibbia che i figli sono una benedizione dell'Eterno, allora abbiamo detto beh mi hai benedetto in tutto, adesso Signore io ho letto di Anna, sono in una botta di ferro, perché dico una cosa, io ti chiedo un figlio, ma te lo consacro ancora prima che sia nella mia pancia. Se mi darai un figlio non sarà mai mio, te lo consacro come ha fatto Anna, perché andrà la gloria tua, ma non mi darò un figlio se non ti servirà. Non ne voglio, anche se piangerò, anche se griderò, non me lo devi dare, lo voglio solo che ti serve. Io non darò più niente a questo mondo che non sia qualcosa di positivo e che serve a te. Beh, 9 mesi dopo ho partorito il mio maschio. Si chiama Simon, che vuol dire dono dell'Onnipotente. Ed è pastore, dall'età di 30 anni è pastore in Inghilterra. No, dall'età di 25 anni, scusate, è già 7 anni che è pastore. Si è consacrato a 18 anni e lo vedo 5 giorni all'anno e quello il Signore, se tu fai una cosa, hai detto che non sarà mai tuo, l'ho preso. E 2 anni dopo, alla mia grande sorpresa, sapendo che mio figlio sarebbe in giro per il mondo, mi ha dato una figlia che è consacrata, ha fatto tutti e 2 scuola biblica in Inghilterra dove hanno conosciuto François, è da lì che è iniziata la nostra avventura, e il Signore mi ha dato una famiglia, e la sterile ha una famiglia, perché è questo che il Signore fa, e non pensate che il Signore non possa risolvere i problemi, perché vi dico, ve ne dico solo una particella, ma se sapeste che cosa ci ha fatto, perché è un Dio di miracoli. E il Signore vive, è vivente, è sempre uguale, ascolta tutti e i gridi nascosti, le sente tutti. E se siete qua è perché proprio io ho sentito il grido. E ci dobbiamo consacrare perché sta tornando, dobbiamo dargli tutto il nostro cuore, vedremo cose gloriose. Il Signore vi benedica. Prego Claudio, vieni.
Enzo. Pace. Sono stato membro della Chiesa di Milano Forze Armate da sempre. Il fratello Giuliani, come diceva mia moglie, è stato il nostro mentore. Ne abbiamo avuti anche altri, ma lui è stato speciale, c'era un'amicizia che ci univa profondamente. È stato anche il mio insegnante di composizione, perché quando mi sono convertito ero già musicista, avevo già fatto delle esperienze musicali nel mondo, ma mi mancava la sensibilità che i cristiani devono avere. E mi ha dato molti insegnamenti utili e ha scritto diverse canzoni cristiane, proprio partendo da cose semplici, come mi diceva prima il fratello Elio, che aveva fatto un campeggio con lui, vedendo i giovani durante la passeggiata mano nella mano, ha scritto un cantico mano nella mano, oppure quando entravano nella tenda ha scritto nella tua tenda. Quando eravamo al campeggio insieme, una volta ha sentito scricchiolare un mobile dal piano di sopra e ci ha fatto un cantico su questo verso, su questo rumore. E quando ha sentito la testimonianza di mia moglie ha scritto un cantico per lei che si intitola Ho trovato un amico, molto vecchio, ha girato già diverse chiese, l'ho pubblicato anche su delle musicassette che poi ho trasformato, digitalizzato, l'ho messo su CD, anzi se dopo qualcuno è interessato qualche copia ne ho. Ho trovato un amico perché dopo tutto questa epopea per trovare un po' di felicità, mia moglie era stata rifiutata dalla famiglia, tradita dalla famiglia, non era stata accettata dalla mia famiglia perché col passato che aveva, i pregiudizi, e quindi non aveva nessuno, e il nostro rapporto non è che fosse un rapporto perfetto, proprio mancava il Signore, e il Signore questo l'ha fatto. E questo cantico dice che cercavo un amico vero, che mi fosse fedele, affidabile, che non mi tradisse, che mi guarisse, che mi salvasse da questa situazione. L'ho trovato in Gesù. Cercavo un amico vero, che fosse giusto come sei tu. Cercavo un amico sincero, che fosse buono come sei tu. Cercavo uno che mi chiamasse, che mi capisse come fai tu. Cercavo uno che mi salvasse e che mi amasse, questo sei tu. Non sono più solo, la notte è finita, ho trovato un amico, ho trovato la vita, ho tanto cercato
Gesù. Cercavo un amico vero che mi parlasse come fai tu. Cercavo un amico sincero che mi accettasse come fai tu. Cercavo uno che mi guidasse, che non mentisse, questo sei tu. Cercavo uno che mi curasse, che mi guarisse, questo sei tu. Non sono più solo, la notte è finita, ho trovato un amico, ho trovato la vita, ho tanto cercato, mi ero perduto, ma infine ho trovato Gesù. Ho trovato un amico, ho trovato Gesù. C'è tempo per un'altra? Un altro cantico che rimane in tema, sempre del fratello Giuliani, cosa sono io per te? È considerato dal Salmo 8, Davide che considerava la propria vita e la grandezza di Dio e gli dice, considerando ecco, la mia pochezza, la mia nullità, le mie debolezze, tu hai avuto misericordia di me, ma che cosa sono io per te? Guardando la grandezza, l'immensità della creazione, che cosa sono io che tu ne abbia memoria? Cosa sono io per te? Io guardavo il cielo fatto da te, le sue stelle, il sol, la luna e ho sentito la tua voce che mi chiamava a te, Signore. C'è una stella che mi fa pensare quando spunta il giorno brilla ancora, è la stella del mattino che fa pensare a te, Signore. Quando io contemplo quello che le tue mani hanno fatto per me, io mi chiedo, Signore, cosa sono io per te? Io guardavo il mare azzurro e il candore dei gabbiani che disegnavano nell'aria il tuo incantevole pensiero.
cosa sono io per te? Il Signore ci ha rodato, a Lui tutta la gloria. Je voudrais vous saluer dans le nom de Jésus-Christ. Voglio salutarvi nel nome di Gesù Cristo. Je voudrais rendre grâce au Seigneur pour le privilège qu'il me donne d'être là. Voglio rendere grazie al Signore per il privilegio che mi dà di essere in mezzo a voi. C'est un honneur È un onore et c'est la première église que je visite à Naples. ed è la prima chiesa che io visito a Napoli. Et pour moi, c'est vraiment un honneur. Je voudrais Per me remercier le è pasteur veramente un onore, ringrazio il pastore, Elio Meluso, je ne sais pas si je prononce bien le fratello nom, Elio Meluso, non so se... pour cette confiance. per la fiducia. Et merci beaucoup. Grazie molto. Je remercie tous ceux qui l'aident. Ringrazio tutti quelli che lo aiutano. Je prie que le Seigneur vous bénisse. Prego il Signore che vi benedica. Nous bénissons le Seigneur parce qu'il paraît que vous êtes là il n'y a pas longtemps. Noi benediciamo il Signore perché sembra che siete qua da non molto, Que le Seigneur vous a donné ce nouveau local che il il y a Signore pas vi ha très longtemps. dato questo nuovo locale da poco. Et nous bénissons le Seigneur pour ce qu'il fait dans E votre vie en benediciamo tant il Signore qu'Église. per quello che fa nella vostra vita come Chiesa. Je m'appelle François Xavier Mi Compaoré. chiamo François Xavier Je suis Compaoré. pasteur dans une église à Saint-Légieux du Burkina Sono Faso. pastore di una chiesa delle Assemblee di Dio del Burkina Faso. J'ai répondu à l'appel de Dieu en 1989. Ho risposto alla chiamata di Dio nel 1989. J'ai fini l'école dans mon pays en 92. Ho finito la scuola biblica nel 92 nel mio paese Et en 2003, e nel 2003 j'ai décidé d'apprendre l'anglais en ho Angleterre. deciso di imparare l'inglese in Inghilterra Alors parce que c'était très important pour mon perché ministère. era molto importante per il mio ministero. Je me suis rendu en Angleterre. Sono andato in Inghilterra C'est là que j'ai rencontré e un jeune lì Italien, che ha incontrato un giovane italiano, Simon, Simon, Son mio fils. figlio, et le fils de Claudio, il figlio di Claudio, et les deux, enfin. di noi due insomma. Alors, nous nous sommes tout de suite liés d'amitié. Ci siamo subito legati d'amicizia Et pendant les congés de Pâques, e durante le vacanze di Pasqua, là c'était en 2004 maintenant, era nel 2004, je suis venu chez lui mi hanno ospitato a casa loro en Italie. in Italia. Alors il m'a dit, tu peux venir avec nous, Ha avec moi si tu veux. detto, puoi venire con me a casa mia, Alors sai? il m'a dit deux choses Mi ha detto due cose qui m'a attiré. che mi ha attirato. Il m'a dit que son père est le responsable des RIG Mi ha en detto Italie. che suo padre era responsabile del gruppo scout in Et il m'a Italia dit que sa mère est française, donc elle e parle français. che sua mamma era francese, dunque mi capiva. Alors je me suis dit, donc je ne serai pas dépaysé puisque je ne parle pas Ho l'italien. pensato, non sarò spaesato, visto che non parlo l'italiano, Et si il m'a dit, parlerà francese. je lui ai dit, mais il faut que tu demandes l'autorisation de tes E parents. gli ho detto, però chiedi l'autorizzazione ai tuoi genitori. Il dit non, notre porte est toujours ouverte pour E lui fa, accueillir ma les no, étrangers. no, tu non sai, la nostra casa è sempre aperta per tutti, per gli stranieri. Et c'est comme ça que je suis rentré dans la famille. E così sono entrato nella famiglia. Et depuis 2004, Dal 2005, 2004 je vais chaque fois en Italie chez eux. andavo sempre in Italia da C'est la loro. famille que Dieu m'a È donnée. la famiglia che Dio mi ha data. Et ils ont beaucoup soutenu mon ministère. Hanno sostenuto il mio ministero. Nous avons une église Abbiamo una qui chiesa, m'ont aidé à construire. me l'hanno aiutato a Nous costruirla. sommes en train de construire une école Stiamo costruendo una scuola, qu'une famille est en train de soutenir Che- par leur biais. una famiglia che abbiamo portato all'Evangelo regala come On offerta. n'a pas encore fini l'école, mais je vous demande de prier Non pour abbiamo finito
finito vous la qui reste, scuola, manca un po' da fare, pregate per questo, parce que mon pays a connu des troubles et tout a changé. perché il mio paese è nel caos un po', molte cose sono cambiate. Et maintenant, après l'école, Dopo la scuola nous voulons un forage, un puits, faremo un pozzo et nous prions pour e cela. preghiamo per questo. Et après cela, E dopo questo nous sommes en train de penser à un centre médical. stiamo pensando di fare un centro medico, Parce que mon pays, c'est l'un des pays les perché plus pauvres il au mio monde. paese è il paese più povero del mondo. Et l'Église doit s'investir E la dans les Chiesa écoles et aussi dans les centres Deve médicaux. investirsi nella scuola e nei centri medici. Alors, je vous demande de prier pour Vi moi, chiedo di pregare per me pour que tous ces projets voient le perché jour, tutti questi progetti vedano il parce giorno, que nous utilisons ces moyens pour perché toucher beaucoup d'âmes. utilizziamo questi mezzi per toccare molte Mon anime. pays est aussi un pays à dominance musulmane, Il mio islamique. paese è un paese con la dominanza Il y musulmana, a à peu près 60% de il musulmans. 60% è musulmano, Il y a une trentaine au moins 30% d'animistes. 30% sono animisti Et le reste, c'est des catholiques e et il des resto è protestants, des évangéliques. cattolico e evangelico. Il y a au moins 10% Un 10% des catholiques, di cattolici, 10-12%. 10-12%. Alors il y a un travail C'è énorme. un lavoro enorme da Et svolgere. actuellement, les pays arabes, Attualmente i paesi arabi, comme l'Arabie Saoudite, l'Arabia Saudita, le Koweït il Kuwait, et le Qatar, il Qatar, et même la Libye, au anche temps la de Kadhafi, Libia, ils investissent beaucoup d'argent investiscono molti soldi dans la construction de mosquées, nella costruzione di moschee, d'écoles di franco-arabes, scuole franco-arabe, dans le but de faire de mon pays un pays nello musulman, scopo di islamique. fare del mio paese un paese musulmano, Parce que c'est un pays stratégique, perché è un paese strategico, situé au milieu de l'Afrique è de l'Ouest. situato proprio nel mezzo dell'Africa dell'Ovest. Alors, ils ont 60%. Hanno 60% di, Ma i veulent 90%. persone, ma loro vogliono arrivare a essere 90% Pour faire de ce pays-là un pays per fare islamique. di quel paese un paese islamico. Et donc, voilà pourquoi Ecco perché nous devons, en tant qu'Église, noi dobbiamo come chiese travailler fort lavorare tanto pour que les 60% perché se réduisent il 60% di loro si convertino all'Evangelo. dans le nom de Jésus. Nel nome di Comme le Gesù. temps passe, Come il tempo je passa, vais aller directement à la vado parole alla parola, et je vous salue vi saluto au nom de mon Église nel nome della mia qui chiesa s'appelle Shekinah Wenziri, che si chiama Shekinah Wenziri. qui veut dire la gloire de Dieu. Vuol dire la gloria a Dio, Shekinah La gloire de Dieu. e Wenziri è in Morè, è un dialetto, vuol Et dire la stessa cosa. mon église est située en plein milieu d'un quartier musulman. La mia chiesa è sita in mezzo a un quartiere musulmano. Je suis entouré de mosquées. Sono circondato di moschee. Ça n'a pas été facile, Non è stato facile, mais le Seigneur m'a donné la ma il victoire. Signore mi ha dato la vittoria. Je suis marié, Sono sposato, j'ai 4 ho enfants. 4 figli Je pense que je vais m'arrêter là. e lui vorrebbe fermarsi, ma sua No. moglie non è d'accordo. Alors, ma première fille, elle a 20 ans. Figlia grande ha 20 anni, Elle fait Daniela, l'université cette année. fa l'università, La première année, il médecine. primo anno di medicina. Le deuxième, il a 17 ans. Il secondo ha 17 anni, Joshua. Le troisième, Il terzo il a 9 ans. ha 9 anni, Davide. Et la dernière, E elle a l'ultima 3 ans. ha 3 anni. Voilà. Vous me connaissez. On va se tenir debout pour la Ecco, lecture de la se parole. volete alzarvi leggiamo la parola. Merci, Seigneur. Nous lisons dans Marc Leggiamo au chapitre 5, in Marco, capitolo 5, versets 1 à 20. dall'1 al 20. Et nous allons lire seulement en italien. Leggiamo solo in italiano. Voilà. Inizio. Giunsero all'altra riva del mare, nel paese di Geraseni. Appena Gesù fu smontato dalla barca, gli venne subito incontro dai sepolcri un uomo posseduto da uno spirito immondo, il quale aveva nei sepolcri la sua dimora. Nessuno poteva più tenerlo legato, neppure con una catena, perché spesso era stato legato con ceppi e con catene, ma le catene erano state da lui rotte e i ceppi spezzati, e nessuno aveva la forza di dominarlo. Di continuo, notte e giorno, andava tra i sepolcri e su per i monti, urlando e percuotandosi
con delle pietre. Quando vide Gesù da lontano corse, gli si prostrò e a gran voce disse: che c'è fra te e me? Oh Gesù, figliolo di Dio Altissimo, io ti scongiuro in nome di Dio di non tormentarmi. Gesù infatti gli diceva: spirito immondo, esci da questo uomo. E Gesù gli domandò: qual è il tuo nome? E gli rispose: il mio nome è Legione, perché siamo molti. E lo pregava con insistenza che non li mandasse via dal paese. C'era là un gran branco di porci che pascolava sul monte. I demoni lo pregavano dicendo: mandaci nei porci perché entriamo in essi. E gli lo permessi loro. Gli spiriti immondi usciti entravano nei porci e il branco si gettò giù a precipizio nel mare. Erano circa 2000 e affogavano nel mare, e quelli che li custodivano fuggirono e portarono la notizia in città e per le campagne. La gente andò a vedere ciò che era avvenuto. Vennero da Gesù e videro l'indemoniato seduto, vestito e sano di mente. Lui che aveva avuto la legione e si impobrirono. Quelli che avevano visto raccontavano loro ciò che era avvenuto, delle indemoniate e il fatto dei porci. Ed essi cominciarono a pregare Gesù che se ne andasse via dai loro confini. Come egli saliva sulla barca, l'uomo che era stato indemoniato pregava di poter restare con lui, ma Gesù non glielo permise, ma gli disse: va a casa tua, dei tuoi, racconta loro le grandi cose che il Signore ha fatto per te e come ha avuto pietà di te. Ed egli se ne andò e cominciò a proclamare nella Decapoli le grandi cose che Gesù aveva fatto per lui e tutti se ne meravigliavano. Siamo pronti di merci, cette grâce che tu donnes de ton nom. Ti vogliamo dire grazie per questa grazia che ci dà di essere qua. Preghiamo che tu benedica la tua parola. E lo Spirito Santo ci guidi. Benedici questo momento. Benedici questa chiesa. Nel nome di Gesù abbiamo pregato. Sedetevi pure. Ho intitolato questo messaggio L'uomo di Gadara. L'immagine dell'uomo moderno. Quando si vede la sua vita, si vede l'immagine dell'uomo moderno, dell'uomo civilizzato, nella vita di quest'uomo. Leggiamo in Luca capitolo 8, versetto 26, dal 26 al 27, ma il 27 dice: quest'uomo di Gadara era un uomo della città, era un uomo della villa, della città. Vuol dire era un uomo moderno, un uomo di città. Può darsi che era istruito, può darsi che aveva una famiglia, forse aveva un lavoro, forse aveva una moglie e dei bambini. La Bibbia non ne parla. La Bibbia dice che era un uomo della città, e quest'uomo della città ha aperto una porta nella sua vita. Sapete, nella nostra vita c'è una forza, il nostro cuore ha una porta. Gesù dice: io mi tengo alla porta e busso. Ogni persona nella sua vita ha una porta e non devi dare la porta, aprire la tua porta del tuo cuore a chiunque. Non aprire la porta della tua vita a chiunque. Quest'uomo aveva aperto la porta del suo cuore a tutti. Non sappiamo esattamente cosa ha fatto, non sappiamo cosa ha toccato, non sappiamo cosa ha invocato, ma dei demoni sono entrati dentro di lui. E l'uomo della città è diventato l'uomo del cimitero. Vediamo che c'è un cambio di posizione. È caduto nella degradazione. L'uomo della città e l'uomo del cimitero.
L'ange avait demandé aux femmes qui étaient venues au tombeau. L'angelo aveva chiesto alle donne che erano andati alla tomba: perché cercate i viventi in mezzo ai morti? Mais l'homme de Gadara, Ma c'était un homme l'uomo vivant parmi di les morts. Gadara era un uomo vivente in mezzo ai morti. Et beaucoup de personnes E aujourd'hui molte persone oggi sont vivantes, sono vive, mais en réalité ma vivent in la vie des morts. realtà vivono come se fossero morti. Leur mariage est Il mort. matrimonio è morto, Ils sont morts. sono morti. Comme Christian le Come disait, Cristian en avant diceva, elle était vivante, e in esteriore era mais à vivente, l'intérieur elle était morte. ma dentro era morta. Beaucoup de personnes vivent, Molte persone vivono ont une belle apparence, con una bella apparenza, mais sont mortes. ma dentro sono morti. Pourquoi? Perché? Parce que Perché ce sont des esprits qui sono dei dirigent. spiriti che C'est une entrano, puissance qui sono dirige. delle potenze cattive che dirigono la Cet loro homme un vita. jour, Quest'uomo un sa giorno, femme ne le reconnaissait plus. sicuramente sua moglie non Ses lo enfants non lo riconosceva, riconoscevano. i suoi figli non lo riconoscevano, Tutto aveva changé. tutto è cambiato, Il était incapable de era donner l'amour. incapace di dare amore, Incapable de donner de l'affection. incapace di dare affetto, Tout avait changé dans sa vie. tutto era cambiato nella E sua voilà vita. cet homme Ecco quest'uomo qui avait changé de che position. aveva cambiato Ce que posizione. le diable veut, Ecco cosa vuole il c'est que diavolo, tu changes de che position. tu cambi posizione. Ce que le diable veut, Cosa vuole il surtout dans la Satana? vie des jeunes, Soprattutto voi giovani, c'est de changer de è che position voi cambiate posizioni, et de quitter une di position meilleure lasciare una condizione pour une ottimale position per misérable. andare in una posizione di miseria. Nous pouvons voir Possiamo vedere que cet homme dans che le tombeau, dans le milieu des quest'uomo, tombeaux, in mezzo alle tombe, qu'est-ce qu'il a fait? cosa faceva? La Bible dit qu'il se La Bibbia meurtrissait dice che si feriva sul suo corpo avec des pierres. con delle pietre, Il se faisait du si mal. faceva del male. On appelle ça de Si l'autodestruction. chiama autodistruzione. Et il ne faut pas ouvrir des portes. Non si devono aprire delle sommes dans un porte mondo où le sull'autodistruzione, perché il diavolo Veut ouvrir des portes. vuole aprire delle porte Tape à la porte de ton cœur e bussa alla porta del tuo cuore par le biais de l'occultisme, attraverso l'occultismo, de l'astrologie, l'astrologia, par le biais de l'horoscope, per l'oroscopo, de la pornographie. la pornografia. Tape à la porte de ton cœur. Bussa alla porta E se tu ouvres ton e cœur se tu apri a tuo ces choses cuore du a monde, queste cose del mondo, Tu changeras de tu position. cambierai d'atteggiamento. Et toutes ces choses sont E des tutte pierres queste cose sono pietre, avec lesquelles beaucoup de pietre con personnes le quali molte se persone blessent. si feriscono, se font du mal. si fanno del male, L'autodestruction. autodistruzione. Avoir une pièce, c'est facile. Avere una pietra è facile Et Satan met à la disposition des choses faciles. e Satana mette a tua disposizione cose molto facili Et c'est lui-même qui se faisait du mal. e da se stesso si è fatto del Combien de male. personnes Quante persone Se font du mal. si fanno del male da loro stessi, Ils se font du mal. si fanno del male Dans l'alcoolisme, nell'alcolismo, la drogue, nella droga, même dans la musique. La musique subliminale. anche nella musica subliminale Se font du mal. si fanno del male. Ils savent que c'est pas bien, Sanno che non è buono, mais ils sont dedans. ma continuano a farlo. Cet homme Quest'uomo se meurtrissait. si feriva, Cet homme était quest'uomo devenu un problème. era diventato un problema Parce que les gens ont tout fait pour l'aider. perché le persone provavano ad Ils l'ont aiutarlo, enchaîné, l'hanno mais incatenato, brisé les chaînes. ma lui rompeva le Ce qui catene. était en lui, Quello che era in sé Era più forte era che più lui. forte di lui, plus fort que les più chaînes. forte delle catene. Personne ne pouvait Nessuno l'aider. riusciva a aiutarlo, Personne ne pouvait nessuno poteva Et une aiutarlo. fois que nous voyons aussi dans la vie de cet homme, E vediamo anche nella vita di quest'uomo, il avait un territoire. aveva un territorio, Le cimetière il cimitero était devenu son era territoire. il suo territorio. La Bible dit que E la personne Bibbia ne pouvait dice plus passer che par là. nessuno poteva più passare dal suo territorio, Il mettait toute son énergie metteva tutta la sua energia, Tutta sa forza. tutta la sua forza pour défendre ce per territoire. difendere quel territorio E che personne aveva ne pouvait e passer nessuno poteva passare attraverso il cimitero. Et nous voyons E aujourd'hui, noi vediamo in questo, dans la vie de l'homme nella moderne, vita dell'uomo moderno, beaucoup de personnes molte persone qui font la même che chose. fanno la stessa cosa, Ils travaillent, lavorano, dépensent beaucoup d'énergie, spendono molte energie, Beaucoup d'argent, molti soldi, beaucoup de force molte forze, dans des choses qui n'ont in pas de valeur. cose che non ha valore.
Quelle valeur Che valore avait le cimetière aveva il cimitero per cet homme? per quest'uomo? Pourquoi défendre un cimetière? Perché difendere un cimitero? Pourquoi travailler pour un Perché cimetière? lavorare per un cimitero? Beaucoup de personnes Molte travaillent persone lavorano pour des choses qui n'ont per pas de delle valeur. cose che non hanno nessun Dépensent de valore. l'argent Spendono dans des choses qui n'ont pas de soldi valeur. per cose senza valore. Se battent. Si battono Pour des choses qui n'ont per pas de delle valeur. cose che non hanno valore. Ça, c'est notre monde. Questo è il nostro mondo. Que le Seigneur nous aide. Che il Signore ci aiuti. La Bible nous dit, La Bibbia dice, Jésus a dit à Gesù Marie, ha detto a Maria, il a dit à Marthe, ha detto a Marta, écoute, Marie a choisi Maria ha scelto la bonne part. la parte migliore. Oui. Oui. Ce matin, Stamattina choisis la bonne scegli la parte part. migliore. Travaille pour ce qui a de la valeur. Lavora per quello che ha valore. Jésus a dit, Gesù ha detto, cherchez premièrement cercate prima le royaume il regno e dei la cieli giustizia e di la Dio. giustizia Le di reste- Dio e il resto le reste. vi sarà Aujourd'hui, sopraggiunto. Nous cherchons d'abord le reste. Noi cerchiamo il resto et nous voulons que la justice e vienne après. Le pretendiamo royaume che la vienne après. giustizia arriva dopo. Nous cherchons d'abord le Noi reste. cerchiamo il resto prima. Et le reste, c'est quoi? E il resto che cos'è? C'est le manger, Mangiare, c'est le boire, bere, c'est les vêtements, vestirti, c'est la vie la vita, que ce monde peut offrir. la vita solo da Jésus godere. appelle ça le reste. Gesù chiama questo il resto. Il a dit, Ha detto, cherchez premièrement cercate prima le royaume. il regno di Dio. Battez-vous Battetevi pour le per royaume. questo, per il regno di Dio. Et il a dit, E ha detto, depuis Jean-Baptiste, da Giovanni Battista, la porte du royaume est la ouverte. porta del regno è aperta. Mais ce sont les violents Ma sono solo i violenti, Le forti. i forti, qui vont s'en emparer. che lo prenderanno. Beaucoup de chrétiens aujourd'hui Molti cristiani oggi s'investissent dans ce si qui n'a pas de valeur, investiscono in cose senza valore, dans ce qui passe, in cose che passano, dans ce qui ne demeure pas. in cose che non rimangono. Ils se battaient Si pour un cimetière. battono per dei cet cimiteri. homme pousse E un questo cri. uomo grida Et son cri e il suo grido faisait fuir les gens. faceva scappare le Son persone. cri Il suo grido effrayait les gens. faceva paura, terrorizzava. Son cri Il suo grido éloignait les gens de son territoire. allontanava la gente dal suo territorio. Quand les gens entendaient son cri, Quando la gente sentiva il suo ils grido n'osaient pas s'approcher non de lui osavano avvicinarsi parce qu'il était très violent. perché era violento. Mais au-delà de ce Ma cri que les gens al di entendaient, là di quel grido che la gente il y sentiva, avait un autre cri que personne ne c'era pouvait un entendre. altro grido che nessuno poteva sentire. Cet homme se disait en lui, Questo uomo diceva in sé, qui me délivrera? chi mi libererà? Qui me sauvera? Chi mi salverà? Qui peut me sortir de là? Chi mi può far uscire da Chi questa pourrà condizione? brisare le chaînes? Chi potrà rompere le Qui catene? pourra changer ma Chi situation? potrà cambiare la mia situazione? cri-là, E questo grido personne ne peut l'entendre. nessuno lo può sentire. C'était un cri È un grido qui venait du fond de che son cœur. viene dal fondo del cuore. Aujourd'hui, Oggi il y a des cris ci sono dei qui viennent gridi du fond du che cœur vengono dal fondo del de beaucoup de cuore personnes. in molti di noi. Malheureusement, Ma purtroppo nous jugeons ces personnes. noi giudichiamo queste persone, Nous les jugeons. le giudichiamo. Nous jugeons les prostituées. Giudichiamo le prostitute, Nous jugeons les alcooliques. giudichiamo gli alcolizzati, Nous jugeons ceux qui sont en prison. giudichiamo quelli che sono in prigione. Mais dans la vie de beaucoup de ces Ma nella personnes, vita di molti di questi il y a un cri que c'è personne un ne peut entendre. grido che nessuno può Chi mi delibererà di là? sentire. Chi mi libererà Chi da mi tutto farà sortire questo? da là? Chi mi farà uscire da questa Chi condizione? changerà ma Chi situazione? cambierà la mia Ce situazione? cri-là, E questo grido Jésus l'entend. Gesù lo sente, Il entend toujours le cri. lo du cœur. sente sempre. Si tu es là ce matin Se tu sei qui et que stamattina tu souffres en e soffri in silenzio, si tu es là ce se matin, tu stamattina sei que lì, tu es mort en che toi-même, dentro sei di essere morto Se stamattina dentro, tu es là, se stamattina et sei lì tu fais face à une situation e désespérée, hai situazione anche disperante, quand on voit apparemment il n'y a pas de problème, quando ti vediamo in apparenza che non c'è mais peut-être que problema, dans ton ma cœur, dentro di te il y a un cri c'è un grido qui me sauvera, che nessuno qui sente, changera cette situation, che cambierà questa Chi mi farà situazione. sortire là? Chi mi farà uscire da de cette questo? addiction. Di questa sofferenza, position de da malheur et de questa misère. posizione di malore, di Chi mi sauverà? miseria. Chi mi libererà? Il y a quelqu'un Qualcuno qui entend toujours ti sente sempre le cri
Sente sempre il grido que personne ne peut entendre. che nessun altro può Il sentire. s'appelle Jésus, Si chiama Gesù, le roi des rois, il re dei re, le Seigneur des il seigneurs, Signore dei signori, l'étoile du matin, la stella del mattino, Le lion della tribu di il Giuda, leone della tribu di l'Alfa e Giuda, l'Omega. l'Alfa e l'Omega. Son nom, c'est Jésus. Il suo nome è Gesù. c'est lui qui a entendu È ce cri. lui che sente questo grido Et il a dit à ses e ha disciples, detto ai suoi discepoli: allons sur le tré, andiamo sur le tré. dall'altra parte, sull'altra riva. Pourquoi faire? Ma per far che cosa? Allons sur le tré, Andiamo sull'altra riva, parce que j'entends un cri. perché sento un grido. Il y avait une longue distance C'era entre Jésus et grande cet homme. distanze tra quest'uomo e Gesù Gesù, ha entendu ma il grido. Gesù ha sentito il Il a grido detto ai da lontano e ha detto ai discepoli: Allons sur le tré. andiamo sull'altra Et riva. quand ils ont pris le bateau, E quando hanno preso la barca, Bible dit la Bibbia il y dice avait une tempête. che c'era una Alors tempesta. beaucoup de fois on se demande Allora, molte volte ci chiediamo: pourquoi la tempête ma se levait. perché la tempesta si è Dans alzata? Marc au chapitre 5, In Marco capitolo c'est 5 pour empêcher le Fils de è Dieu per impedire il figlio di Dio d'aller toucher ce di corps. andare a toccare il cuore di Alléluia. quell'uomo. Si vous lisez Marc au Se chapitre voi 4, leggete Marco al capitolo pour 4, comprendre le pas lire Marc chapitre 4, voi le Marc chapitre 5. capirete il capitolo 4 e Gloire à 5. Dieu, quand vous lisez 4 et 5, Quando vous comprenez. leggete il 4 e il quinto, La tempête se levait capirete perché la tempesta si è Gesù l'ha alzata. calmée. Gesù l'ha calmata, parce que sur le perché cri, sull'altra il y a riva quelqu'un c'era qualcuno dont le cri dove il grido è parvenu au è ciel. arrivato al Il y a cielo. quelqu'un C'è qualcuno qui a besoin di che ha lui. bisogno di ce Gesù matin, c'est e Jésus là. stamattina questo Il vient Gesù pour toi. viene per te, il vient pour toi, viene per te pour changer une per situation. cambiare le tue situazioni Che personne ne peut che changer. nessuno può cambiare. Il est descendu pour È moi. sceso per te, Et pour moi, per me. il y avait une foule qui suivait Jésus. C'era una folla che seguiva Mais Gesù, voici qu'il va pour une seule ma lui va personne. per un'unica persona, un unico grido. Écoute-moi bien ce matin. Ascoltami stamattina. Même si tous les hommes de la terre Anche étaient saints, se tutti gli uomini della terra fossero dei et santi que toi et moi, e che tu e io nous étions les deux seuls siamo gli pécheurs, unici peccatori, Jésus serait descendu. Gesù sarebbe sceso lo Il stesso. serait mort à la croix. Sarebbe morto lo stesso alla croce. Alléluia. Et ce matin, E questa mattina tu peux comprendre devi capire que Jésus a che fait le voyage. Gesù ha fatto il Il a viaggio, calmé la tempête ha calmato la tempesta parce qu'il a entendu un perché cri. ha sentito quel grido, Le cri qui vient d'un il cœur. grido che viene dal Qui cuore. me délivrera? Chi mi libererà? Qui changera ma Chi situation? cambierà la mia situazione? salverà? Chi mi salverà? Et il est arrivé sur le cri. È arrivato sull'altra riva La Bible nous dit e la Bibbia dice que cet homme est venu à lui. che quest'uomo gli è venuto Parce que incontro, cet homme perché quell'uomo il venait vers tous ceux qui venaient sur son territoire. andava incontro verso tutti quelli che C'était passavano son di là. territoire. Era il suo territorio, Et ce lieu était un lieu era interdit. un luogo vietato, C'était lui son territoire. era il suo territorio. Alors quand il a vu Allora, Jésus, quando ha visto Gesù, il a couru vers lui, è corso verso di lui, comme il a fait pour d'autres, come ha fatto per il vient altri. avec une pierre. Viene con una pietra Quand il a vu e Jésus, quando ha visto Gesù il s'est prosterné. si è prosternato, Parce que celui-là, perché questo, le vent il vento, ne peut pas l'arrêter. non lo può Les fermare, pierres le pietre ne peuvent pas l'arrêter. non Les lo démons ont fermeranno. vu I demoni hanno visto le Fils de Dieu. che era il figlio di Ils l'ont Dio, même reconnu. l'hanno anche riconosciuto. Et le démoniaque s'est E prosterné. il demoniaco, Et les démons, i demoni, et i les démons ont demoni commencé hanno cominciato à négocier. a negoziare con Gesù. Il y avait maintenant une négociation. Adesso c'era una negoziazione. Le temps n'est pas arrivé. Il tempo non è arrivato. Pourquoi tu viens alors que Perché le temps n'est pas arrivé? vieni? Che il tempo ancora non è arrivato. J'ai entendu un cri. Ho entendu sentito un un grido Et il dit, e ha detto: combien êtes-vous? quanti siete? Identifiez-vous. Qui es-tu? Voglio sapere chi siete. Ah, Quanti siete? nous sommes nombreux. Siamo numerosi. Nous sommes nombreux. Siamo numerosi. Mais il savait Ma lui sapeva que Jésus est là che Gesù pour délivrer cet homme. era lì per liberare. Ils ont dit, Loro sapevano. on sait qu'on ne peut plus rester là. Hanno detto: sappiamo che non possiamo più rimanere Parce que qui toi tu es là. perché tu sei presente, Tu as l'autorité. tu hai Mais l'autorità. on te demande une chose. Ma ti chiediamo una cosa: Fais-nous entrer dans ce facci port, entrare nei maiali, ce troupeau de in pourceaux. questo gruppo di maiale. Jésus dit, E Gesù ha detto: allez-y, andate, libérez-le. liberateli.
C'est Jésus-là È Gesù, qui a l'autorité. e questo Gesù ha avuto C'est lui qui va te l'autorità. toucher ce matin. È Lui che ti tocca stamattina. Et détruire les È chaînes de Lui che l'ennemi. distrugge le catene C'est del lui qui vient pour nemico. t'exaucer. È Lui che viene per esaudirti. Il a dit sortez Ha detto uscite et ils sont sortis. e sono usciti. Alléluia. Alleluia. La Bible nous dit que cet homme Quest'uomo était nu. era nudo. C'est ce que le diable fait. Ecco cosa fa il diavolo. Te conduire Ti porta à un lieu in un où luogo tu n'as plus de dignité. dove tu non hai più dignità. Te conduire dans un Ti lieu porti in un luogo où tu n'es plus rien. dove non sei più niente. Christian l'a dit dans son témoignage. Cristian l'ha detto nella sua À un moment testimonianza. donné, A un certo punto elle sentait que sa vie n'avait plus de valeur. sapevo che la sua vita non aveva più valore. Quand on arrive à ce point, Quando arrivi a quel punto on est nu. siamo annullati, On est nu. non siamo più niente. Il était nu. Era nudo Et Jésus e a dit à Gesù ses disciples, ha detto ai suoi discepoli: il faut couvrir sa nudité. copritelo. Ce que Jésus fera ce matin, Quello che Gesù farà c'est de stamattina restaurer è et restaurarti couvrir ta e nudité. coprire la tua nudità. Il te donne sa Ti dignité. dà la sua dignità. C'est pourquoi quand on lit dans la Ecco parole de perché Dieu, quando leggiamo una parola di la Dio, dignité la dignità n'est pas un fruit de l'esprit. non è un frutto dello Quand on voit le fruit spirito. de l'esprit, Lo frutto dello on ne spirito voit pas de dignité. si vede il frutto dello spirito, non si vede dignità. Perché? Parce que l'homme lui-même Perché l'uomo stesso ne peut pas être digne. non può essere C'est degno Gesù che dona di sa se dignità. stesso, perché è Gesù C'est Jésus qui te che revêt rende digne, de è la Gesù robe che de la ti dignité. riveste della dignità. C'est lui seul qui peut E la solo faire. lui lo può fare. Il a été couvert. È stato ricoperto. Et la Bible dit E la Bibbia dice qu'il était complètement che era guéri. completamente guarito. Quand Jésus fait quelque chose, Quando Gesù fa qualcosa, il le fait parfaitement. lo fa perfettamente. Quand tu le fais, il accomplit parfaitement. Quand tu le fais, quand il fait le miracle, Quando fa un miracolo, le miracle è parfait. un miracolo perfetto. Alléluia. Et cet homme E questo uomo, qui était devenu che era parfait, diventato perfetto, a demandé une chose à Jésus. ha chiesto una cosa a Gesù. Il a dit, Gli ha detto: je vais te suivre. voglio seguirti. Partout où tu vas, Dappertutto dove andrai, je vais te suivre. voglio seguirti. Je vais te servir. Voglio servirti. Et Jésus lui dit, E Gesù gli dice: non, no, ne viens pas avec moi, non venire con me, mais va. ma vai Va vers ton peuple. vai vicino al tuo popolo, Va rendre témoignage de ce que vai tu as e fait. rendi testimonianza, Va évangéliser. evangelizza, Va, sois mon missionnaire. vai, diventi missionario in mezzo al tuo popolo. Et cet homme, E questo que uomo, tout le monde che connaissait, tutti conoscevano, comme violent, comme nu, violente, nudo, est devenu è diventato un missionnaire. un missionario, Un uomo di Dio. un uomo di Un Dio, outil entre la main de Dieu. uno strumento potente nelle mani di Dio. La Bibbia dice che Dans Marc au chapitre in 5, Marco capitolo vers 5, la fin de notre lecture, vers le verset 20, verso il versetto 20, il est dit là-bas ha detto: qu'il est parti partout. è andato dappertutto Dans la Décapole. nella Decapoli. La Décapole veut dire La Decapoli vuol dire 10 villes. 10 città. Il y a 10 villes ensemble. 10 città ha evangelizzato. Alors, dans les 10 villes, Nelle 10 città Cet questo uomo a fait le tour. ha fatto il giro di tutte ces 10 villes. queste città, Il a parlé de ha Jésus, parlato di Gesù, de ce que Jésus a fait di pour quello lui. che Gesù aveva fatto De per son lui, amour, del suo amore per de sa lui, bonté. della sua bontà. Regarde, c'est lui qui m'a restauré. Guarda, mi ha Je ne suis restaurato. plus un homme de Non sono cimetière. più un uomo da Je deviens cimitero, l'homme de la ville. sono più l'uomo della città, sono tornato in città, Pas d'une ville, non di una de città, 10 villes. 10 villes. ma di 10 città. Partout où il est passé, Ovunque è il passato rendait témoignage rendeva de ce testimonianza que Dieu a fait di pour quello che Dio aveva fatto per lui. toi. Tu rendras témoignage Tu renderai de ce testimonianza que Dieu a fait pour di toi. quello che Dio farà per Parce qu'il te. fera une œuvre Perché merveilleuse fa dans ta vie un'opera meravigliosa nella tua et tu vita rendras témoignage. e tu renderai testimonianza. Que le Seigneur nous Che il bénisse Signore vi benedica stamattina. dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Nous allons nous tenir debout Alzatevi per favore avec l'autorisation du con il pasteur. permesso del E allora credo che possiamo concludere cantando questo meraviglioso inno, che è il 754, che dice così: tu, solo tu sei luce dell'anima, tu, solo tu sei la speranza del mio cuore. Signore, resta con me, sempre vicino a me.
cosa farei, Signore, se non avessi te? Se non lo avessimo, ma grazie a Dio lo abbiamo nel cuore. Grazie a Dio, Egli è nella nostra vita. Alleluia. Noi ringraziamo Dio, ringraziamo la famiglia Pastorello che è stato con noi, ringraziamo il fratello Comporè. Dio ti benedica, Dio continua a usarti per la sua gloria e noi pregheremo che Dio lì in mezzo ai musulmani ti dia potenza di Spirito Santo per l'opera del Signore. Alleluia, alleluia. Cantiamo. ringraziamo, ti benediciamo, ti lodiamo, Padre nostro che sei nei cieli, per questo gran privilegio di essere stati davanti alla presenza del tuo figliolo, il quale stamattina ancora una volta ha fatto meraviglie, ha operato meraviglie nel mezzo di noi. E noi, Padre, nel suo nome, in quel nome che tu ci hai donato di Cristo Gesù, stamattina ti rendiamo grazie e lode per tutto quello che tu hai compiuto, perché sappiamo che tu hai compiuto meraviglie nel mezzo di noi. Ed ora ti preghiamo e ti chiediamo, rimani con noi. Il prosieguo di questo giorno, Padre, aiutaci ad onorare il tuo nome. Ed ora l'amore tuo, la grazia del tuo figliuolo, la consolazione dello Spirito tuo Santo siano e restino con noi da ora in eterno. Amen. Dio sia lodato.